Con il nuovo quinto lavoro intitolato Spectral, gli elvetici Samovar ripropongono il loro stile di drone doom psichedelico disturbante e intensamente immersivo. Certamente anche la componente dark ambient è sempre essenziale in questa trama oscura ed è sempre interessante sentire come viene messa al servizio di costruzioni sperimentali, ad esempio quando un inquietante suono atmosferico corredato da urla vocali echeggianti si trasmuta in un riff di basso ipnotico e meditativo, o quando sinistre aperture di synth preludono sottilmente a percussioni opprimenti, bassi tonanti e scream orrorifici, devastanti nella loro esecuzione. A proposito, lo spettro di stili vocali in Spectral, scusate il gioco di parole, espone clean vocals angoscianti sia nei registri baritonali che acuti, scream strazianti, growl cavernosi, fino ad arrivare a gemiti biliari ripugnanti, nonché parlati tantrici, effetti applicati, e non ci facciamo mancare neanche l'aggiunta di qualche coro femminile. 2 tracce su tutte: Null con i suoi colpi frenetici di rullante ad evolversi in ritmi di batteria jazzati in parallelo alle contorsioni ipnotiche dei synth ambient, e Beer Cans in a Bottomless Pit, che mostra l'ispirazione krautrock della band sotto forma di una jam psichedelica e che annovera i clean baritonali dell'ospite Vikotnik dei Dodemsgard. Se non temete l'aura spettrale e maligna di questa opera inquietante, lasciatevi subito assorbire da questo incubo musicale in piena regola.